Ti avevo creata per aiutarmi, puffetta. E tu mi hai tradito. Ma questa è la mia vendetta. Guarda. Grande Puffo non ti potrà più aiutare perché ho annullato i suoi poteri. No, no, no! Sì, sì, sì! No, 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 Grande Puffo! Non hai perso i tuoi poteri! Non puoi, non devi! Oh, che incubo! E sembrava proprio realtà! Devo andare a puffare se il Grande Puffo sta bene! Buongiorno, Puffina! Ti piacerebbe un dolce al cioccolato con una ciliegina? Oh, no, no, grazie, Golosone! Hai visto il Grande Puffo in giro? Beh, veramente io... Ah, Golosone! Ma quando imparerai che devi mangiare per vivere e non vivere per mangiare? Ah, Puffetta, Grande Puffo sta lavorando nel suo laboratorio e posso dirti che è impegnato in un difficilissimo esperimento. Tutto lavoro e nessun divertimento, questa è la sua vita, la vita che ha scelto... Esperimento numero 15. Bagnare le puffragole con del limone e aspettare. Oh, per tutti i puffi, un altro fallimento! Oh, no! Grande Puffo, oh. Ti senti bene? Sì, sì, Puffetto, sto bene! Ma è l'esplosione! Non preoccuparti, mia cara! Ora vai a casa, devo puffare. Sì, Grande Puffo. Che scoperta, birba! Con questo incantesimo posso trasformare qualsiasi metallo in oro. Mi senti, birba, qualsiasi metallo in oro. Sarò ricco, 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 ricco. Vediamo, aggiungere un goccio di veleno di serpente. Sì, sì, sì. Lasciare riposare, poi aggiungere circa mezzo chilo di puffi. Bolliti. Puffi? Oh no, ma io non ho puffi! Cosa? Mezzo chilo di puffi bolliti? Dovrebbero essere uno, due, tre... Ah sì, circa 10 puffi! Bene! Io allora li prenderò, birba! Ecco, ora io vi ordino di crescere in fretta, abracadabra, puffo ripuffo, crescete più in puffo. Oh! È impossibile che qui a Pufflandia non ci sia un posto dove riposare. Non capisco perché tutti questi esperimenti per accelerare la crescita non funzionino. Tigrone, credo che Grande Puffo stia perdendo i poteri. Grande Puffo sta perdendo i suoi poteri. Ah, tutte queste preoccupazioni mi puffono i nervi. Oh, per Puffo! Aiuto! Uno, eccolo qui. Ne mancano altri 9. Grande Puffo, aiuto! E mi sono svegliata per l'esplosione delle grandi zucche. Penso che il mio incubo si stia avverando. Forse il Grande Puffo sta perdendo la sua magia. Sai, ormai è vecchio. Il Grande Puffo vecchio? Ma si è appena puffato 542 anni. A 542 anni un puffo non è vecchio. Io odio sentire che Grande Puffo è vecchio. Con queste puffregole farò un dolce delizioso. Non puffo i miei occhi. Che cosa hai puffato? Ma questo dolce ti colla! Solo all'esterno, miserabile piccolo puffo! Ah, Gargamella! E con te siamo a 2, ne mancano 8! Oh, che bel regalino! È molto più allettante del mio! Oh. Esperimento puffo numero 23. Gli ingredienti li ho preparati, ora provo a puffarlo. Upp, ma che c'è di strano? Sono sicuro che questo pufferà. Oh, per Puffo, ma cosa succede? Devo subito avvertire i puffi a partire. Miei cari puffi, vi ho convocati qui perché devo partire per la montagna della nebbia. Solo lì puffano le radici magiche che occorrono per i miei esperimenti. Oh, Grande Puffo, non andare, ti prego. Non preoccuparti, puffetta, pufferò questa sera stessa. No, Grande Puffo, non devi puffare.
Ma Puffetta, qualcosa non va? Oh no, grande Puffo. Io volevo solo sapere se tu sei un po' stanco. Stanco? Oh, che sciocchezza! Ora devo puffare. Hai fatto i bravi, mi raccomando. Ora al lavoro. Cosa vuoi puffare? Voglio vedere quanto pesate, puffetti miei. Nemmeno 3 etti. E io ho bisogno di 0,5 chili di puffi. Le mie trappole sono state efficaci, ma non basta. Ho bisogno di altri puffi. È in fretta. Ma come? Dobbiamo puffare il grande Puffo, lui ci salverà. Purtroppo Puffetta mi ha detto che il grande Puffo sta perdendo i poteri. Sta perdendo i suoi poteri, perfetto. Birba, stai ferma. Grazie tante, miserabili puffi. Voi mi avete dato un'idea davvero geniale. Messaggio riservato ai puffi. Posso leggerla? Io sono un puffo. Guardate cosa ho trovato. Ascoltate, puffi. Ogni ora 4 bei puffi dovranno recarsi alla grande quercia o grande puffo perderà tutti i suoi poteri. Visto, questa è la prova che grande puffo sta puffando i suoi poteri. Ricordate, fece esplodere le mie zuppe. E alcuni di noi hanno visto volare sedani e carote. Dobbiamo fare qualcosa. Calma! Io odio la calma. Non c'è altro tempo da perdere. Andiamo subito alla grande quercia. Ma io non vedo nulla. Andiamo, non scopriremo niente se stiamo nascosti qui. Proprio non mi puffo l'aspetto di questo posto. Grande puffo! Bene. Cosa c'è qui? Dovrebbe essere almeno 0,5 chili di vili, miserabili puffi. Andiamo, Birba. Devo fare l'oro. E se dovesse avanzare un puffo, lo mangerai tu, piccolina. Avanzerà. Dobbiamo informare subito il grande puffo. Oh, sì, lui solo può aiutarli. Forse. Perfetto. Domattina all'alba li aggiungerò gli altri ingredienti e sarò ricca. Come mi piacerebbe frantumargli il muso. Speriamo che il grande puffo torni presto al villaggio. Faremo meglio a puffarci da soli invece di aspettare il grande puffo. Sì, ma come? Tortolone, ci siamo persi, ne sono puffo. No, non ci siamo persi, Puffetta. Noi sappiamo benissimo dove siamo. Il lupo sta venendo verso di noi. Tortolone, è la fine. Non può fare paura, Puffina. Io ti proteggerò. Ma il grande puffo! Noi eravamo così spaventati, meno male che sei qui. Puffetta, Tortolone, che cosa è successo? Gargamella, hai intrappolato molti nostri amici puffi. Sì, ho sentito che gli servono per puffare l'oro. L'oro? Ho un piano, ma avrò bisogno del vostro aiuto. Svelti, puffiamo al laboratorio. I miei bei capelli, grande puffo. Mi dispiace, Puffina, ma mi puffano per puffare l'oro per Gargamella. E così salveremo i nostri amici. Va bene, grande puffo, se lo dici tu. Grazie a Puffetta riusciremo a ingannare Gargamella. Tieni, Tortolone, è pericoloso, ma so che tu pufferai. Non ti puffare per me, grande puffo. Solo quando sarete ben cotti vi potrò aggiungere alla pozione. Sei cotto tu? Ai, miserabile. Ma è oro. Quanto oro. Puffi, dove siete? Puffiamo nella pancia. Puffami se ci riesci, Birba. Yeah. Che
i puffi da questa parte! Oro! Una montagna d'oro? Birba, prendili! Non farteli sfuggire! Verrà il giorno, vili, miserabili puffi, che la pagherete! Mi sentite? La pagherete! La pagherete! Oh, Gargamella! Solo tu dici parole così dolci! Ah, vedrete, funzionerà! A volte, perché un esperimento puffi perfettamente, bisogna provare di provare, ma alla fine la pazienza viene premiata! Urrà per il grande puffo! Che bello! Urrà! Urrà! Oh, grande puffo, come ho potuto dubitare di te? Già, come hai potuto? E voi, come potete sempre credere a tutto quello che vi leggono? Quando ho portato quel messaggio, lo sapevo che era falso, perché? Perché qualche volta non sto zitto, che è meglio? In fondo c'è andata bene, Birba. Quando saremo liberi sarò ricco, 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 mia. Cosa succede? È stato il grande puffo! Conosco bene i suoi trucchi! Miau, miau! Li prenderò tutti, Birba! Io mi vendicherò! Vendicherò, vendicherò, miau! Grande puffo, domani che faremo per festeggiare il giorno dei puffi? Vediamo, per celebrare la nostra festa bisogna farsi venire un'idea puffissima. Organizziamo una parata, che è meglio. Io odio le parate. Oh, offriremo dei fuochi d'artificio. Odio i fuochi d'artificio. O magari una festa da ballo con l'orchestra o altre cose. Io odio altre cose. Niente fuochi d'artificio, niente parata e niente ballo. E allora come vuoi festeggiare? Io odio festeggiare. Bisogna proprio dire che Brontolone è sempre di malumore e ha proprio un cuore di pietra. Mi è venuta un'idea. Pufferemo un'enorme torta. Oh, chissà come mai non ci ho pensato io. Ecco la farina. Sto portando il latte. Io sto portando il miele. Vediamo, c'è la farina. Il latte. E il miele in arrivo. Oh, abbiamo finito tutte le uova. E adesso vedrai, Birba, il mio ultimo colpo di genio. Cos'è? È un uovo magico. Lo metto sul davanzale e si raffredderà. E dopo basterà picchiettarlo una volta. E qualunque cosa dica, qualunque cosa desideri, si avvererà. Ti immagini che cosa potrò combinare a quei puffi smorfiosi, Birba? Gargamella! Il gigante ha moltissima fame! Ecco l'orco ripugnante! Bue grasso! Corri, Birba, nascondiamoci! Bue grasso vuole mangiare! Bue grasso è goloso! Bue grasso va pazzo per le uova! È troppo caldo adesso, lo mangerò più tardi. Oh no, si è preso il mio uovo magico. Vieni, Birba, dobbiamo riprenderlo. Adesso mi faccio un sonnellino e poi mangerò l'uovo. Mi pare di sentirlo, Birba, facciamo presto. Quel mammaluco è troppo stupido per... Miau, è grasso! Gargamella, come ti è venuto in mente di prendermi l'uovo? Aiuto, Birba, aiuto! Mi sta strozzando! Birba, fermalo! Fernando, sei diventato pazzo? Oh, il mio uovo! L'uovo è mio! Accidenti, che guaio! Non si trova un uovo da nessuna parte! Il grande puffo dice che non si può fare la torta per il giorno dei puffi senza uova. Dobbiamo riuscire a trovarne almeno uno. Sì, il grande puffo dice sempre che è meglio... E cos'è quello? Mi pare che sia proprio un uovo! Ma è un uovo enorme, Puffy! Potremmo puffare una torta fantastica con un uovo simile. Io odio un uovo simile. Dov'è il mio uovo? Vuoi grazie?
grasso vuole mangiare l'uovo! Ah, il gigante bue grasso! Il gigante così grande, così terrorizzante! Dobbiamo nasconderci! Sì, che meglio! Bue grasso vuole il suo uovo! Oh, si sta avvicinando! Bue grasso ha fame! Vuole il suo uovo! Se n'è andato! Possiamo... Birba! Gargamella! Gargamella? Gargamella! Quell'uovo deve essere qui intorno, Birba. Cerchiamo bene. Deve essere qui intorno, l'uovo. Qui intorno. No. Lo sento. Dov'è l'uovo di bue grasso? Di bue grasso! Io voglio mangiare il mio uovo! Andiamocene via, corri! Corri! Sono andati via? Sì, presto. Puffiamo subito l'uovo al villaggio. Oh, ho una gran paura che quel perfido Gargamella e il gigante bue grasso ritorneranno. Tocchiamo Puffo. Vorrei che fossimo già arrivati al villaggio. Ehi, come siete arrivati? Mi avete proprio spaventata. Come abbiamo fatto ad arrivare qui? Oh, siete già di ritorno. Ma ci Puffa, dove avete trovato quell'uovo? Veramente non lo sappiamo, grande Puffo. Ma si ritrova. Silenzio! Dobbiamo finire di puffare la torta. Puffatemi un cucchiaio. Eccolo, grande Puffo. È un uovo molto duro. Ma che razza di uovo è questo? Te lo romperò io, grande Puffo. Che io diventi una salsiccia puffante se non riesco a romperlo. Aiuto! Sono diventato davvero una salsiccia! Avete visto? Prima ha parlato, poi ha colpito l'uovo e dopo... Ho capito! Ecco la spiegazione! È un uovo magico! Un uovo magico? Io odio l'uovo magico! Esprimiamo un desiderio! Voglio diventare ricco! Voglio essere tutta rosa con fiorellini azzurri! Io desidero una botta enorme di aranciata puffa! Voglio diventare il più grande suonatore di tromba al mondo! Io voglio diventare come il grande Puffo! Anch'io voglio diventare come il grande Puffo! No, voglio essere io il grande Puffo, sono il più puffante! Adesso basta, metterò subito fine a queste sciocchezze! Non era giusto, io sono diventato il grande Puffo prima di te! Il grande Puffo sono io! Io sono il più puffante e merito di essere il grande Puffo! Ma che dite? Se voi siete me, che io possa diventare una scimmia! Senti, pigone, tocca a me adesso! Non è affatto vero, sai che ti dico? Sei un puffo con la faccia da orco! Oh no, hai rovinato la mia bellissima faccia! E tu sei un puffo con due grandi orecchie, una coda lunghissima e peli dappertutto! Oh. Ah, ci Puffo, che pasticcio! I miei poveri puffi sono diventati dei mostri a causa di quell'uovo magico e nessuno mi vuole più ascoltare! Devo farlo sparire prima che ci puffi tutti alla rovina! Sentite, perché non nascondiamo l'uovo magico? Così potremo puffare in pace i nostri desideri! Ottima idea, ce lo teniamo tutto per noi! È sparito, ma troverò il modo per risolvere il problema. Oh, salve, grande Puffo. Oh, c'è un altro grande Puffo. E c'è un terzo grande Puffo. Si può sapere che stai facendo in quella pozzanghera? Possibile che tu non cresca mai. Ma perché non cresci una volta per tutte? Ma che cosa mi è successo? Puffiamo via di corsa, che è meglio. Ma che sta succedendo, Puffetta? E come mai sei diventata così piccolina? Grande Puffo! Antidoto, antidoto! Deve essere qui da qualche parte! Grande Puffo! Oh, oh, per l'amor del cielo, tu non sei il grande Puffo! E che cosa stai puffando qui? Ah, il grande Puffo non sarebbe affatto contento di saperti qui! Vattene via subito! L'uovo di bue grasso. Bue grasso è molto contento. I puffi gli hanno riportato l'uovo. Scendi subito dalla libreria. Scendi. Gra-
grande Puffo tornerà da un momento all'altro. Scendi! E ora essenza di Puffo Piperita. Quando lo verrà a sapere il grande Puffo, pufferai un guaio. Oh, sei tu, grande Puffo. Io pensavo che... grazie! Facciamo presto, Puffetta. Dobbiamo trovare quell'uovo magico prima che puffi qualche altro danno. L'uovo deve essere qui, da qualche parte, Birba. Non preoccuparti, Birba, l'ho trovato. Salve, grande Puffo. Salve, grande Puffo. È una giornata puffante, non trovi, grande Puffo? Puffatemi subito, dove è l'uovo magico? È di là, vieni con noi. Ecco, grande Puffo, facciamo vedere, andiamo? Hai visto, Birba? Il mio uovo magico! Adesso potrò eliminare quegli odiosi, rivoltanti, disgustosi puffi una volta per tutte! In che modo ce li facciamo cucinare, Birba? Che mi diresti di due puffi al piatto? Allora vogliamo subito due puffi al piatto! E che cosa sono questi? Io ho chiesto dei puffi e non due mostriciattoli schifosi! Schifoso sarei tu! E mostriciattolo pure! Uovo magico, trovami un bel puffo grassottello. No, portami il più grande, il più grosso puffo che ci sia al mondo. C'è un puffo che può spiegarmi quello che sta succedendo? Che paura! Presto, siamo in pericolo di vita. Oh, salve, grande puffo, mi dici cosa sta succedendo? Stai tranquillo, non puffare una parola. Uovo magico, voglio che tutto ritorni ad essere com'era prima. E adesso, dopo tutto quello che ho visto oggi, ho un unico desiderio da esprimere ancora. Che idea puffante, un altro desiderio magico. Poiché avete puffato soltanto desideri ridicoli, egoisti e vendicativi, io desidero che questo uovo magico sparisca immediatamente. Sparisci per sempre, uovo magico. Sono proprio contento che questa storia sia finita. E anche senza torta è stato un giorno dei puffi che ricorderemo a lungo. Ehi, guardate che ho trovato. È davvero puffante, no? Oh no! Un altro uovo magico. Adesso potremo esprimere altri desideri. Voglio esprimere altri desideri. Sono il primo a esprimere desiderio. Ci siete cascati, Pigrone che non sei altro. Ma non devi sprecare tanto tempo a dormire. Veglia, veglia! Hai già dormito abbastanza e poi chi non risica non rosica. E chi dorme non piglia pesci. Non riesco mai a farmi rispettare. Ma devi essere di buon umore, brontolone. Ogni giorno va puffato con entusiasmo. Non devi puffare soltanto il lato negativo. Stammi bene a sentire, burlone. Per ogni cosa c'è il momento e il posto adatto. Ecco, una sorpresa per te. Grazie mille, perlomeno c'è un puffo che ha rispetto per me. Vergognatevi, puffi! Siete dei perditempo e degli sfaticati! Se lo venisse a sapere il grande puffo sarebbe così deluso. Ehi, aspettate, non ho ancora finito! Con noi hai finito da anni, quattro occhi, non te ne sei accorto? Davvero? Ehi, forzuto! Volevo soltanto dirti che... ricordati che anche il cervello ha bisogno di puffare ginnastica e quindi ti consiglio vivamente... Purtroppo i puffi rispettano soltanto la forza bruta e chi come me fa lavorare il cervello ha vita difficile! Deve essere pure un modo per guadagnare il rispetto dei puffi. Sono sicuro che pufferò un'idea brillante. Sì, dopo tutto, tra tutti i puffi, io sono quello con la mente più acuta, più agile, più svelta. E chi mi ha svegliato? Buon grazie. Aiuto!
Aiuto, aiuto, c'è poi grasso! Forse i puffi avranno tante cose deliziose per riempire lo stomacone di bue grasso. Arriva bue grasso! Arriva bue grasso! Ah. Arriva bue grasso! Andiamo, bue! Aiuto! Aiuto! Di qua, di qua, di qua! Bue grasso sente odore di cose buone. E adesso vedo cose buone. Bue grasso si prende le cose buone. Fermo, bue grasso! Quelle sono le nostre provviste per l'inverno! Ti ordino di rimetterle subito a posto! Ripensandoci servite pure! Il gigante bue grasso è proprio orribile! Si è preso tutto il nostro cibo! Dovrebbe vergognarsi! Già, e da un giorno all'altro arriverà la prima nevicata! Se non facciamo subito rifornimento, non avremo niente da mangiare questo inverno! È tutta colpa mia! Inseguendomi bue grasso ho trovato Pufflandia! Adesso è sicuro che i puffi non mi rispetteranno mai! A meno che non riesca a diventare un puffo fortissimo e vada a riprendere le nostre provviste, che è meglio! Gli farò vedere che il puffo con gli occhiali non ha solo il cervello, ma anche i muscoli! Purtroppo non ce la faccio, può fare tutta la ginnastica necessaria. Devo diventare forte al più presto. Il libro di magia del grande puffo. Scommetto che contengono la formula che fa al caso mio. Niente. Ho consultato tutti i libri di magia del grande puffo. Tranne uno. Le formule della forza e dei poteri, eccolo! Forte, fortissimo, il super puffo! Questa formula garantisce una super forza di gran lunga superiore a quella di qualunque essere normale! L'ho trovata! È il mio decimo tentativo, deve funzionare! Facci puffa, è inutile continuare, non diventerò mai forte. Ha funzionato, ha funzionato! Ora vado da bue grasso a prendere le provviste, dopo tutti mi rispetteranno, che è meglio. Leggi ad alta voce, grande puffo! Carissimo grande puffo, vado da bue grasso a recuperare le nostre provviste e torno presto a quattro occhi il super puffo! Ha firmato super puffo! Oh, no, no, no. Non promette nulla di buono! Ma perché dici così? Quello sciocco di quattro occhi ha puffato una pozione che gli dà i superpoteri, ma purtroppo non si è reso conto che durerà soltanto due ore! Ed è andato ad affrontare bue grasso! Oh, povero quattro occhi! Andiamo, dobbiamo cercare di fermarlo! Pensavo che fosse più facile volare, però nessun contrattempo potrà fermare il super puffo! Ah, adesso sì che sto volando! Oh, oh! Quella deve essere la casa di bue grasso! Presto, puffetti, più veloci, più veloci! Ehi, bue grasso! Chi c'è in casa? Ehi, perché sei venuto qui, puffo? Non sono un puffo, ma il super puffo, che è meglio! Vattene via! Bue grasso deve mangiare! Silenzio! Queste provviste appartengono ai puffi e tu non puoi mangiarle, bue grasso! Il grande puffo dice sempre che... Dovrei essere molto più veloce se mi vuoi prendere, bue grasso! Avanti, mettiti in guardia e combatti! Sì, mi metto in guardia! Bue grosso adesso sarà più veloce del vento e prenderà il puffo! Non sono un puffo, ma il super puffo! Speriamo di arrivare in tempo, altrimenti il nostro quattro occhi pufferà male! Mossa del super puffo! Buonanotte, bue grasso! Basta, puffo! Adesso bue grasso è inferocito! Ma che succede lì? Forse il funerale di quattro occhi! Presto, seguitemi! Povero quattro occhi, come faremo a salvarlo? Ci sto pensando, puffina! Attenzione!
È stato quattro occhi. Muoviamoci, dobbiamo bucarlo subito. Ce l'ha fatta, grande buffo, ce l'ha fatta. Hai visto, ho recuperato tutte le nostre provviste. Sono qui, in questo sacco. Bravissimo, ma devo dirti una cosa avrei importante. Tanto voluto che tu mi vedessi, grande buffo. Sono stato fantastico, sono stato incredibile. Sono stato super buffo. Dai, zitto e ascoltami adesso. Quella formula che hai puffato, grande buffo, sta tornando buon grasso. Buffiamo le provviste e andiamo via di corsa. Certo, Colosone ha ragione, è meglio che ce ne andiamo. Oh no, non ancora, grande puffo. Voglio dare un'altra lezione a buon grasso. Oh, attento, stai perdendo i poteri. Quattro occhi. No, non ti preoccupare, grande puffo. Non sto perdendo niente, sono forte come... come... ero puffo. Beh, in fondo poteva andare molto peggio. Abbiamo ancora una settimana prima che arrivi l'inverno. Guarda lì! Sono dove? Oh. D'accordo, non parlo più. L'inverno è quasi arrivato, Cipuffa. Senti, grande Puffo, se potessi avere ancora quella pozione dei superpoteri, io sono sicuro al 100% che riuscirai. Vuoi stare zitto, quattro occhi? Ascoltami, la pozione crea più problemi di quanti non ne risolva. Buon grasso sta per mangiare le provviste. Lo fermerò io. Ciao, mister Muscolo. Sono io. Che cosa vuoi da me, puffo? Oh, sei grande ma sei sciocchino. Non sono mica un puffo, sono una puffetta. Mi trovi carina? No. Oh, caro buon grasso, non puoi neanche immaginare quanto siano importanti per noi piccoli puffi blu quelle provviste invernali. Anche buon grasso ha bisogno di mangiare. Oh, sì, certo, lo capisco. Sei così grande, forte e pieno di muscoli. Ma pensa a noi piccoli puffi che moriamo di fame. Hai detto piccoli puffi che muoiono di fame? Certo. Poveri, dolci, piccoli puffetti blu che piangono durante le lunghe giornate invernali perché hanno fame. Tutto questo fa piangere buon grasso. Sei tu che hai rubato le nostre provviste, cattivone, che non sei altro, non è vero? Sì. E sei stato un gigante molto birichino, non è vero? Sì, buon grasso è un gigante cattivo. E ci ridarai subito tutte le nostre provviste, non è vero? No. Aiuto! Prendila! Non ti preoccupare, grande puffo! Però io, puffetta, mi è rimasta ancora un po' di forza! Lascia perdere, non vorrei che tu le facessi male! Ma stai tranquillo, non succederà! La pufferò io! Grande puffo! Grazie, grande puffo! Aci puffa, io ho una fame! E io sto morendo di freddo! Come faremo a recuperare le provviste? Ci sto ancora pensando, puffetta. Senti, grande puffo, io so come potremo riprendere il nostro cibo. Davvero? E allora raccontami tutto. Che è meglio. Ah, indovinate di chi è questo bel frantetto, è di buon grasso. Ah, che buona la minestra di fango. Cosa ci facevano lì dentro questi sassi? Buon grasso adora anche i sassi inzuppati nel fango. I sassi sono belli croccanti. Sei stato bravissimo. Sostituire il cibo con i sassi è stata un'idea veramente puffante. Oh, grazie, grande puffo, grazie. Ho sempre sostenuto che bisogna far lavorare più il cervello delle braccia, che è meglio. Vuoi stare zitto, quattro occhi? Ah, sì? Ah! Nessuno può mettere nel sacco Agatha la strega senza pagarla cara. E questo vale anche per quegli orribili puffi. Si sono beffati di me. Hanno distrutto il mio medaglione magico. Mi hanno perfino derubata di una delle mie 9 vite. Ma per fortuna me ne sono rimaste 8. Per cui potrò vendicarmi. Dunque, dove ero? Sì. Una zaffata di alito di pipistrello. Una spruzzata di lacrime di rospo e... voilà! È pronto!
Rindo e Puffi e alla loro totale sconfitta. Ma ce l'ho fatta! Sono diventata un puffo e viva! È una trasformazione perfetta. Solo che... accidenti! No, no! Solo che non ho la coda, accidenti! Beh, dovrò farmene una. Non sarà facile. Potrò usare questo pisello. Lo dipingo del colore giusto. Un po' di colla. E via! Finalmente sono perfetta! Adesso ho quasi finito. Devo solo trovare un pupo. Ma dove? Ma certo, in un campo di salsa pariglia! È un posto che ha un odore disgustosamente dolce e perciò ci verranno dei puffi disgustosamente dolci. Devo ammettere che un puffo bello come me è una vera gioia per gli occhi. Questo farà al caso mio. Oh, buongiorno, amico puffo. Oh, ciao. Vuoi una paglia di salsa pariglia? Oh, sì, va bene, sì, certo, grazie. Schifoso, cioè, è proprio squisito. Oh, senti, non è stato splendido puffare col grande puffo al puffo l'altro puffo? Ah, certo, certo. Non ho capito l'accidente di quello che dice. Sarà meglio tornare a Pufflandia adesso. A Pufflandia? Ah, finalmente cominciamo ad avvicinarci alla meta. Siete pronti? Mettetevi ai vostri posti. Che meraviglia, è ora di festeggiare il puffo dei puffi. Ed è ora per me di festeggiare la mia vendetta. Ehi, tu, puffo, ma dove credi di andare? Oh. Dove vai? Io veramente stavo soltanto... Rimettiti al tuo posto, il festeggiamento sta per cominciare. Siete pronti, Puffi? Andiamo! All'altra, all'altra, all'altra. All'altra, all'altra. Eh? All'altra, all'altra. Scusate, scusate. All'altra, all'altra. Fermi! Tu grugnisci invece di puffare. Oh, dici davvero? Sarà meglio che tu vada altrove, Spuffo, finché avrò imparato a non combinare dei guai. Devo imparare a non combinare dei guai? Ma sono appena cominciato. Niente male. Ma un tocco velenoso di radice marcia dovrebbe renderla più appetitosa. La minestra è pronta, venite a puffare. Sto morendo di fame. Io ho tantissima fame. No, odio la fame. Che buon odore. È davvero buono. Buon appetito, Puffi. Buon appetito. Grazie, grazie. Sì, sì, buono. La minestra? No, grazie, non ho molta fame oggi. Deve essere un veleno ad azione ritardata. Siete sicuri di sentirvi bene? Ma francamente, Spuffo, noi siamo un pochino preoccupati per te. Sì, devi avere i nervi scossi. E non stai mangiando niente. Andiamo, ti puffo io. Ti prego, sto facendo una dieta a scarso contenuto di veleni. Cosa? Volevo dire che credo di aver bisogno di una boccata d'aria fetida. Devo scoprire perché il veleno non ha funzionato. La pentola della biancheria sporca. Oh no, che stupido errore, idiota. Ma riuscirò a vendicarmi, lo giuro. Sono troppo sereni e felici questi puffi. Vediamo un po' di agitare le acque. Ehi, guarda qui, Spuffo. Ho una sorpresa tutta per te, eh? Per me? Oh, ma non dovevi disturbarti. Cretino, idiota, imbecille che non sei altro. Questa me la pagherai. Quel rompiscatole mi ha dato un'idea geniale.
Miei carissimi puffi, oggi è davvero una grande giornata. Avete puffato sodo e grazie al vostro impegno abbiamo potuto puffare questo meraviglioso ponte che ci permetterà di puffare dall'altra parte. Mi fa venire la nausea la parola puffo. Non voglio sentirla mai più. E adesso, puffi, il grande momento che avete puffato tanto a lungo. Evviva! Addio per sempre, detestabili sempliciotti azzurri! La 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 la! Qualche miserabile puffo disonesto, vigliacco e spia deve aver sabotato il mio sabotaggio! Ehi, puffo, che cosa stai aspettando? Vieni anche tu con noi! Oh, devo immediatamente inventarmi un altro piano e questa volta riuscirà! Guarda, poverino! Guardatelo! Aiutatemi, puffi, aiutatemi! Salvatemi! Aiutatemi! Sta calmo, ti salverò io! Ecco la corda, cercate di puffarla. Dai. Va bene, puffi, tirate. Mi sentite bene? Riposatevi adesso. Vorrei proprio capire che cosa ha provocato il crollo del ponte. Puffatemi bene, puffi. Devo darvi una brutta notizia. L'incidente puffato oggi sul ponte non era affatto un incidente. Tra di noi c'è un traditore. Un traditore? Ma chi può essere? È assurdo, non è possibile. Comincia ad essere troppo pericoloso qui. Sarà meglio che vada ad architettare la mia vendetta da qualche altra parte. Accidenti! Qualcuno ha perso la coda! Meno male che non è la mia! Grande puffo! Ho trovato una coda! Una coda? Non mi puffo possibile, ma c'è un puffo fra di noi che è un falso puffo. Girati subito! Aio! Ma perché mi hai pizzicato? Per vedere se avevi la coda finta. Un puffo falso non avrebbe mai gridato. Adesso va subito a chiamare gli altri puffi. Mi è venuta un'idea. Stanotte, mentre tutti i puffi dormono, distruggerò il villaggio con un incendio. Puffo, vieni, presto! Il grande puffo deve comunicarci una cosa importante. Devo comunicarvi che fra noi c'è un impostore. Un puffo falso con una coda finta. È vera la tua coda? E tu sei un puffo vero? Aio! Mettila! Ehi, spuffo, girati subito, subito! Toglietemi di mezzo! Fatemi passare! Fatemi passare! Ehi, puffatelo! Quello è il puffo falso! Allora, impostore, dici chi sei? Sono Agatha, la strega cattiva, ma affascinante. Sto preparando una pozione magica che mi permetterà di riprendere le mie sembianze. Dopodiché vi schiaccerò, vi distruggerò. Presto, Puffy, dobbiamo abbattere la porta. Ancora una spruzzatina di lacrime di rospo e... la pozione è pronta. Accidenti, siamo arrivati troppo tardi. Ora potrò finalmente vendicarmi, piccoli ficcanaso blu. Non riesco a capire. Come mai siete tutti così alti? No, mia cara, sei tu che sei rimasta piccola. Non avvicinatevi! Chiamola subito prima che riesca a fuggire. Aspettate, aspettate, posso spiegare tutto. Puffetti, non dovete prendere alla lettera tutte quelle cose cattive che ho detto su voi. Giuro che stavo solo scherzando. Il mio unico scopo era di essere accettata da voi. Oh, credete alla povera vostra vecchia zia, vero? No! Sentite, perché non andiamo a casa mia per parlarne tranquillamente? Vi offro una bella tazza di cicuta calda e dei biscotti alla mandragola. Andiamo, mi sembra una buffa idea. Adesso che ci ripuffo è forse meglio di no. Mi dispiace, Agatha, ma siamo arrivati a destinazione. Oh no,
ti prego, non verrò mai più a disturbarvi al villaggio, lo giuro! Non superare mai più questo confine, strega maledetta! Ora vattene! Spero che tutto questo ti serva di lezione e che abbandoni per sempre i tuoi metodi malvagi. Oh, grazie! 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 Oh, non è detta l'ultima parola, ritornerò! Mi sono rimaste ancora tante vite, sapete? E mi vendicherò! Mi vendicherò! La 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 la. La mistura è quasi pronta, Birba. È pronta! Guarda quello che ho preparato! È la mia ultima trovata geniale e malvagia! No, ma che trovata! Questa pozione mi trasformerà in un essere a cui tutti non sapranno resistere! Un campo di fragole è il posto ideale per mettere in trappola un odioso puffo. Ora ne metto un po' in testa. Sentire il pianto di un bambino. Ma che ci fa un bambino nella foresta? Gaga. Oh, per mille puffi, ma è un puffo piccolino. Ma da dove vieni, piccino? Me lo dici? Oh, secondo me devi avere una fame da puffi. Vado a casa e ti pufferò uno squisito frullato di puffragole. Frullato di puffragole. Venite a vedere, Puffi! Guardate che cosa ho trovato! Che cosa ho trovato? Oh, un puffo bambino! Tu sai da dove vengono i puffi bambini? Beh, i puffi bambini vengono da... cioè, li porta chi? Ma lo sai che hai puffato una domanda ridicola? Ehi, non trovate che sia il puffino più carino del mondo? Carino? Non lo trovo affatto carino. Sono perfettamente d'accordo. È un mostriciattolo. Non è affatto vero che sia bruttino. È solo un po'... è un tipo, già, ecco. Già, certo. Non è puffante come me, povero bambino. Ma riconosco il puffetto che è più unico che raro. Secondo me è più che puffante. E io voglio fargli un regalo. Ehi, ho sentito parlare di regali, Oh... Io gli pufferò la marmellata di puffragole. Io posso puffargli una coperta. Io vado a puffare dei fiori. Io odio i puffi bambini. Titto titto titto. Vieni, puffino mio. È ora di puffare la puffata. Adesso ti preparerò un bel frullato di puffragole. Frullato. Salve, puffetto. Hai visto quello che ti ho puffato con le mie mani? È puffante, vero? Dormi tesoro, dormi bambino. Fa sogni d'oro, bel puffettino. Ehi, ehi, non piangere, ti prego. Adesso ti faccio puffare più veloce, d'accordo? Oh, io puffino! Aiuto, non riesco più a fermarlo. Ho puffato una torta per il puffo bambino. Oh, attenzione! Imbecilli che non siete altro! Ehi, puffate come contento! Gli puffa moltissimo la mia torta! Lo sai, Frontolone, questo puffo mi ricorda qualcuno. Ma non riesco a capire chi. Titto titto! Non toccarmi, miserabile puffo! Cioè, volevo dire... Forse riuscirò a ricordarmi. Su, vieni, Brontolone. Il puffo bambino ha bisogno di riposare. Oh, ma che cosa stai bevendo, piccolino? No, che cos'è questo? Oh, ha un odore cattivo. E per poco non lo bevevi, poverino. Oh,
grandissima puffa. Puffi bambini, puffi bambini. Ma non c'è scritto proprio niente a proposito dei puffi bambini. Mi faccio un sonnellino. Essenza di artemisia amara. Questa sì che fa il caso mio. Evviva la malvagità! Che c'è? Qualcuno è puffato in casa? Chi sta puffando qui? Guarda, guarda, guarda. Chi avrà puffato un pasticcio simile? Ma non l'avevo puffato a chiave questo armadietto? Oh, ecco, adesso è chiuso. Devo trovare un'altra soluzione. Che cosa vedo? Il cactus pietrificante. Questo sì che mi fa venire un'idea terribilmente malvagia. Sono proprio affascinante. Ehi, ciao vanitoso, come va? Hai visto che Ehi, vanitoso, non mi hai sentito? Ti ho detto ciao, come va? È estremamente maleducato non rispondere a un saluto. Ma che succede? Uno, due, tre. Ehi, hai saputo quello che è successo a Quattr'occhi a Vanitoso? Si sono pietrificati! Ma che puffo sta puffando qui? Non lo so, ma spero che non puffi anche me! Mi ha dato l'ispirazione per scrivere un ode alla pietrificazione. Trovarsi in cima ad una ventilata collina... Forse sarà meglio scrivere un ode ad una partenza rapidissima! Succede, puffetta? Tutti i puffi diventano di pietra, è una cosa orribile! Diventano di pietra? Catapuffa, e dov'è il puffo bambino? Non lo so, non riesco a trovarlo da nessuna parte! Andiamo, cerchiamo di capirci qualcosa. Poveri puffi! Presto, portateli al mio laboratorio, devo trovare l'antidoto! Acci puffa! È entrato qualcuno qui dentro! Oh no, il mio cactus! Ecco che cosa ha pietrificato i puffi! Ma chi sarà il puffevole? Io odio i puffi pietrificati! E anche le carriole che ti vengono addosso! Che succede adesso? Di questo passo ci vorranno anni per pietrificare tutti quei puffi. Devo trovare un modo per farli saltare tutti insieme. Che idea! Li farò saltare tutti. Fra poco questo villaggio sarà ridotto a un mucchio di polvere blu. Alle 19 in punto il sole tramonterà su questi odiosi puffi per l'ultima volta. Puffino, dove sei? Oh, quella puffetta ficcanaso. Puffino! Ma che c'è? Ah, puffo bambino, ma che fai? Sto preparando una bomba che farà saltare in mille pezzi tutti i puffi. Gargamella, aiuto, devo scappare via. Sì, adesso credo che vada bene. Grande puffo, il puffino è sparito. Non riusciamo a puffarlo da nessuna parte. Abbiamo trovato solo questo. Proprio come avevo sospettato. Il colpevole è il puffo bambino, puffetta. Ma grande puffo è solo un bambino. Quel mascalzone non è un bambino, è Gargamella. Gargamella? Sì. Abbiamo dato l'antidoto a tutti i puffi? Oh, credo proprio di sì, grande puffo. Ormai mancano pochissimi minuti.
L'hai saputo? Il puffo bambino è Gargamella. Gargamella. Eccolo. Odia la pietrificazione. Pigrone. Grande puffo. Grande puffo, il bambino ha una bomba. Una bomba? Il bambino ha puffato una bomba? Sì, è nel pozzo. Eccoci qua. Ancora pochi secondi e boom! Addio, puffi! 3, 2, 1, via! E che fine ha fatto quella miserabile bomba? Per sette diavoli, dov'è finita la mia bomba? Io odio i puffi! Addio, Gargamella! Addio! Casa, dolce casa! Un puffo da mangiare, gnam gnam! Non mi toccare, stupida gatta, no, no! Ti mangio, gnam! Ma Birba, quanto sei stupida, non mi riconosci, sono Gargamella! Un puffetto piccolo Gargamella, ma che succede? Eccolo lì sopra, il controincantesimo! Non capisco! Ma che fa? E tu che diavolo stai guardando? Stupida gatta! Come hai potuto attaccarmi? Ma sei un puffo, ma che ne so! Oh, lasciamo perdere! Perlomeno non ho più l'aspetto di quei miserabili puffi! È stato così mortificante! Dunque, dove avevo messo quegli amuleti? La codina gli è rimasta! Non riesco a trovarli, pensavo di averli messi qui! No, dove sono?